Ho paura, non ho paura, non temo la morte, perché il nulla è, ma temo di non aver tempo sufficiente per dire e fare ciò che andrebbe fatto. Temo di perdere le forze, la capacità e la dignità di una vita normale. Temo la solitudine di una malattia, non tanto il dolore o l'agonia. Temo le cose lasciate a metà, quelle che avrei potuto o dovuto dire. Non temo il passare degli anni, forse quello dei suoi segni. Non quello delle rughe o dei capelli bianchi, ma il perdere, la ragione e il sentimento. Perdere i ricordi e la memoria nel tempo.